Cominciamo per favore solo il basso, facciamo quattro battute solo di basso, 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 basso. Grazie. Ci mettiamo la viola e il terreno secondo, per favore. La viola e il terreno secondo. Posso sentire con i corni, per favore? Stessa cosa, voi, adesso avvigiamo i corni, ok? Grazie. Questa cosa non sono un pochino più... quasi campanile a festa. Questa è un pochino più lungo, eh? Non mi ha detto, per esempio. Non pianto, non si può mai fermare. Cioè, fa, sopita. Questa volta... E, ah... Fa, fa! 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 Grazie! Aggiungiamo gli oboi. Vai. Aggiungiamo gli oboi, parte via, la playa con il corno, siamo proprio parte per fussiolo. Aggiungiamo gli oboi. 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 Aggiungiamo gli oboi.